prigioniero nel mio desiderio di te, anche se fuori il mondo parla per noi, tu credi solo a quello che hai. Stavamo parlando appunto di questo successo del Music Italy e del bisogno della musica emergente di trovare spazi per potersi esprimere. Secondo lei, noi stavamo dicendo che poi i locali adesso fanno cover eccetera eccetera, cosa abbiamo bisogno? Cosa dobbiamo fare? Bisogno della gente che suoni, che non si monti la testa e suoni bene. Primo, è che i locali diano un po' più di spazio e il governo un po' più di soldi. Bene, e come facciamo ad ottenere tutto ciò? No, visto... Stiamo rompendo i coglioni, però soprattutto non rompendoli quando siamo all'inizio, perché il difetto delle band giovani, io l'ho avuto un'etichetta quindi lo so, che prima ancora di avere un minimo di successo si presenta con la mamma, la zia, il sindacato, quello che lavora in posta, cioè l'avvocato, il manager, capito? Bisogna fare un po' di gavetta cercando di donare qualcosa prima di ricevere. Infatti, in effetti, anche in questo l'altra sera c'era il seminario di Greg Bisonet e ha dato proprio veramente dimostrazione, era tranquillissimo. Il mio grande amico Greg fece la batteria negli spari sopra. Difatti l'abbiamo intervistato, infatti ne abbiamo parlato. Ieri sera sono stati bravissimi, gli italiani non hanno sfigurato di fronte agli stranieri, c'è stata una band tosta, sono piaciute a tutti, quindi vedi quando si fanno le cose fatte bene, perché loro poi si scherzano un po' prima eccetera, però ieri sera erano compatti. Comunque una bella risposta, questo Music Italy Show, tantissima gente ci voleva. Sì, siamo contenti perché io ho contribuito nel mio piccolo affare a portare il Music Italy a Bologna e quindi sono molto contento. Anche Claudio Formisano, che io ho avuto la fortuna di conoscere 2 anni fa, ha creduto molto in questo progetto. Sì, Claudio è stato quello che ha voluto fortemente di venire a Bologna, ma Bologna è una città adatta. Bisogna solo coinvolgerla ancora un po' di più. Bene, quindi diciamo viva la musica italiana. Viva la musica italiana. Sempre sia lodato.